Quello che state vedendo dalle riprese del drone è in realtà l'immensa area dove il terzo reggimento Guastatori sta mettendo in sicurezza e sta per far detonare gli ordigni. Sono operazioni che vengono ripetute decine e decine di volte l'anno, perché ancora adesso le nostre regioni fanno rinvenire un notevole numero, migliaia di ordigni praticamente ogni 12 mesi. L'escavatore mostra quanto si è dovuto scavare per ottenere un fornello sufficiente ad evitare che le schegge andassero ovunque e come nonostante 4 metri di profondità l'esplosione sia stata così visibile, perché sia chiaro chi deteneva in casa questo materiale pensando di fare magari collezionismo quasi innocuo, in realtà avrebbe potuto radere al suolo la sua casa e quelle vicine. E solo l'attenzione professionale di operatori come quelli del terzo reggimento Guastatori può mettere in sicurezza una tale quantità di ordigni. Innanzitutto, perché si usa questo? L'esplosivo è una sostanza chimica che da sola non riesce a fare boom, ha bisogno di un qualcosa che gli arriva dall'esterno. Tutti gli eserciti al mondo hanno in dotazione delle micce. Le micce non sono altre che come un rubinetto dell'acqua. Il rubinetto dell'acqua che mi serve per portare un tubo dell'acqua, mi serve per portare dell'acqua da un rubinetto verso dove voglio arrivare io col tubo. La miccia funziona alla stessa maniera, abbiamo due tipi di micce in dotazione all'esercito italiano, miccia a lenta combustione e miccia detonante. Questa nel nostro caso è una miccia detonante. Per intenderci, le decine di proiettili italiani e austriaci che un avventato signore teneva in casa a Crespano erano del tipo sparato da cannoni come questi, 75 similari, quelli che trovate di fronte a decine di monumenti ai caduti della Grande Guerra, come questo sull'Isola dei Morti, sul Piave. E a proposito dell'Isola dei Morti, non più tardi di una dozzina di giorni prima gli stessi operatori avevano fatto brillare un'enorme granata da 380, quei giganti da 750 kg con cui gli austriaci tentavano di bloccare il passaggio sui ponti di barche nell'offensiva di Vittorio Veneto. Per essere chiari, solo a gennaio il terzo ha compiuto 20 interventi del genere, di cui 14 solo nella provincia di Treviso, ma il Comando Forze Operative Nord in tutto il Veneto nel 2018 ha fatto 348 interventi e dal Comando di Padova, da cui dipendono ben 8 regioni, 1350 bonifiche per un totale di 8180 ordigni.